Giovedì mattina avevo appena concluso il più grande affare nella storia della mia azienda, 312 milioni di dollari, un contratto che poteva salvare un intero anno fiscal. Ma al dudì quel pomeriggio ero seduto in una sala riunioni, con il mio badge davanti a me, mentre la CEO mi comunicava che ero licenziato. La cosa più assurda? Era stata proprio le a mandarmi a chiudere che l'affarotto mesi prima, quando tutti gli altri avevano già fallito. Adesso volva cancellare il mio nome dalla storia come se non fossi mai esistito. Mi chiamo Caleb Dorsey, avevo 41 anni e lavoravo come direttore dello sviluppo strategico alla Crestwell Dynamics, una società specializzata nell'infrastrutture tecnologiche utilizzate da reti elettrici, sistemi idrici e trasporti. In quel periodo l'azienda stava attraversando uno dei momenti peggiori della sua storia. Due importanti contratti erano saltati nello stesso trimestre, il valore delle azioni era crollato e il consiglio di amministrazione iniziava a far domande sempre più difficili. L'unica possibilità concreta rimasta aveva un nome, Hawthorne Infrastructure Group. Il contratto valeva circa 312 milioni di dollari distribuiti su 6 anni, ma diversi team di negoziazione avevano già fallito. Quando il dossier arrivò sulla mia scrivania, nel 40° piano tutti lo consideravano praticamente morto. E fu proprio per questo che la CEO, Celeste Wainwright, decise di affidarlo a me. Non perché credesse davvero nel mia capacità. Almeno, non ancora. Avevo capito subito che, se avessi fallito, le avrebbe potuto dire al consiglio che Crestwell aveva tentato ogni strada possibile. Se avessi avuto successo, sarebbe stata lei a presentarsi come la CEO che aveva salvato l'azienda. Io ero soltanto l'uomo incaricato di entrare in una stanza dove nessun altro voleva più entrar. Celeste aveva 45 anni, proveniva da una famiglia molto ricca e aveva un talento particolare. Bastavano pochi secondi perché una stanza sembra s'appartenere a lei. Durant il primo incontro con un membro del consiglio, indicò-me senza nemmeno fermarsi e disse che ero bravo a gestire i clienti difficili. Non disse che ero il direttore dello sviluppo strategico. Non disse che stavo guidando il contratto più importante dell'azienda. Disse soltanto che ero bravo con i clienti difficili. Sembrava un complimento, ma io sapevo esattamente cosa significava. E non reagì. Avevo una figlia di 15 anni, Emma, e dopo la fine del mio matrimonio ero diventato l'unica persona sulla quale potevo contare davvero per mantenere stabile la mia vita. Non potevo permettermi di trasformare ogni insulto in una battaglia. Così feci quello che avevo fatto per 19 anni, lavorare. 8 mesi di voli, telefonate notturne, riunioni infinite e negoziazioni che sembravano ricominciare da zero ogni settimana. Ma decisi di fare una cosa che nessuno prima di me aveva fatto. Invece di cercare semplicemente di aumentare il valore del contratto, cerquai di rendere il contratto impossibile da rompere. Cambiai completamente la struttura dei pagamenti e la legge e risultati verificabili del progetto. Ridisegnai il calendario di implementazione, allungandolo da 36 a 42 mesi perché sapevo che la prima versione era irrealistica. E soprattutto, iniziai a dire a Hawthorne una parola che nessuno si aspettava da un venditore, no. Quando mi chiedevano qualcosa che Crestwell non avrebbe potuto consegnare nei tempi promessi, non cercavo una scusa. Dicevo la verità. A un certo punto arrivai persino a eliminare dalla proposta un pacchetto di analisi che avrebbe aumentato il valore dell'accordo di altri 19 milioni di dollari. Il nostro reparto prodotto lo adorava. Celeste no. Mi scrisciedandomi se capivo che il mio lavoro era espandere gli affari, non ridurli. Le risposi che il mio lavoro era chiudere un contratto che fosse ancora valido 3 anni dopo. Non ricevetti me risposta. Ma qualcosa cambiò nei mesi successivi. Hawthorne iniziò a fidarsi di me. Non della Crestwell. Di me. E fu proprio che la fiducia a trasformarsi nella prima crepa nel piano di Celeste. Ogni volta che raggiungevo un nuovo traguardo, le comunicava il risultato al consiglio eliminando il mio nome dal frasi. Non diceva che Caleb aveva risolto il problema. Diceva che leadership aveva ristrutturato i termini. Non diceva che avevo recuperato il rapporto con Hawthorne. Diceva che la leadership aveva ristabilito la collaborazione. Io vedevo che l'email, lo archiviavo e continuavo a lavorare. All'epoca non immaginavo quanto sarebbero diventati importanti.
Poi, durant gli ultimi giorni della negoziazione, Osorno inserì una clausola che cambiò completamente la situazione. Era nascosta nell'allegato operativo del contratto e riguardava la continuità della leadership del programma. La clausola richiedeva che una persona specifica rimanesse responsabile del progetto durant il primo anno. Che la persona ero io. Quando lessi il mio nome nel documento, rimasi calce secondo senza parlar. Osorno non aveva chiesto soltanto che Crestwell mantenesse un certo livello di servizio. Aveva chiesto che mantenesse me. E in quel momento capì una cosa che Celeste ancora non aveva compreso. Avevo trascorso 8 mesi cercando di conquistar la fiducia del cliente, mentre le aveva trascorso 8 mesi cercando di cancellare il mio contributo. Ce che sta storia ti sta già incuriosando, dimmi commenti da quel sita o paese ste guardando il video, perché quello che successo nell'or successive avrebbe trasformato un enorme successo aziendale in uno dei confronti più incredibili della mia carriera. Celeste venne a conoscenza della clausola il martedì. E la sua reazione fu immediata. Ordinò al nostro ufficio legal di eliminare il mio nome e sostituirlo con una formula generica, un direttore del programma designato da Crestwell. Osorno rifiutò nel giro di 4 ore. La loro risposta fu semplice. Se Crestwell avesse cambiato immediatamente la persona responsabile dopo la firma, avrebbero potuto riconsiderare le condizioni commerciali. Celeste mi convocò nel suo ufficio che la stessa sera. Non mi offrì nemmeno una sedia. Mi guardò e disse che stavo iniziando a credere troppo alla mia stessa storia. Secondo lei, Osorno non stava comprando Caleb Dorsey. Stava comprando Crestwell Dynamics, issu a 34 anni di esperienza e issu a 400 dipendenti. Io ero soltanto il messaggero. E i messaggeri, dis con un sorriso, erano sostituibili. Poi pronunció una frase che non avrei mai dimenticato, non confondere il tuo nome su un documento con il possesso della stanza. Io rimasi in silenzio. Guardai il contratto sulla sua scrivania e pensai a tutti quei mesi di lavoro. Poi le risposi che non avevo mai pensato di possedere la stanza. Pensavo soltanto che avremmo dovuto leggere con molta attenzione se io che la stanza stava per firmar. Non sapevo ancora che, entro pochi giorni, che la stessa frase sarebbe tornata contro di lei. Il giorno della firma arrivò quasi senza preavviso. Dopo 8 mesi di negoziazioni, il contratto da 312 milioni di dollari era finalmente pronto. Ma c'era ancora un dettaglio che mi preoccupava. Il valore total dell'accordo non significava che Crestwell avrebbe incassato 312 milioni immediatamente. Una parte era garantita, mentre il resto dipendeva dei risultati del progetto, des tests di accettazione e da diverse finestre di rinnovo. Per questo inviai a Celeste e al responsabile della comunicazione una mail molto precisa, chiedendo che il comunicato stampa distinguesse il valore complessivo del contratto dei ricavi effettivamente garantiti. La risposta di Celeste arrivò dopo appena 11 minuti, resta nel tuo ruolo. La lessi du Volt e poi l'archivier insieme a tutta la corrispondenza precedente. Non lo facevo perché sospettavo qualcosa. Avevo semplicemente imparato, dopo 19 anni in azienda, che era sempre meglio conservare i documenti importanti. Quel piccolo gesto, apparentement insignificante, sarebbe diventato decisivo. Nel frattempo, Arthur Bellamy, il presidente del Consiglio di Amministrazione, aveva iniziato a interessarsi personalmente al contratto. Aveva 67 anni e raramente compariva al piano esecutivo, ma aveva chiesto di ricevere l'accordo definitivo prima che venisse annunciato al mercato. Aveva letto la bozza dell'allegato e aveva notato che la strana clausola che riportava il mio nome. Voleva capire perché il più grand cliente della storia di Crestwell avesse ritenuto necessario inserire il nome di un singolo dipendente in un contratto da 312 milioni di dollari. Io, però, non sapevo nulla di tutto questo. Sapevo soltanto che il giorno prima della firma Celeste aveva convocato una riunione esecutiva al du del pomeriggio successivo. Pensavo fosse una riunione celebrativa. Forse, finalmente, avremmo parlato del successo e corretto il comunicato stampa. Non avevo idea che, mentre ricevo quell'avvito, sul secondo monitor dell'ufficio di Celeste fosse aperto un documento del risorse umane intitolato Terminazione del rapporto di lavoro. Il mio nome era scritto in cima. La data effettiva era ancora vuota, ma nel note compariva una frase precisa, procedere immediatamente dopo la conferma dell'esecuzione del contratto.
la mattinadella firma parti per gli uffici di Osorn. La sala riunioni era piena di avvocati e responsabili del progetto. Nessuno parlava molto. Dopo 8 mesi, tutti sapevano quanto fosse fragile l'accordo. Prima di iniziare, Melin Cross, la responsabile legale di Osorn, mi guardò e mi fece una domanda molto semplice. Era sicuro che Crestwell avesse compreso tutti gli obblighi legati alla transizione? Risposi di sì. E lo pensavo davvero. Al 10h40 firmammo. Si furono strette di mano, calcio sorriso e una battuta sul documento di 91 pagine. Il direttore operativo di Osorn mi disse una cosa che ricordo ancora, in 22 anni non aveva mai visto un fornitore rinunciare volontariamente a 19 milioni di dollari pur di non promettere qualcosa che non poteva garantir. Poi il mio telefono iniziò a vibrare senza sosta. Crestwell aveva già preparato il comunicato stampa. Il titolo parlava del più grande affare nella storia dell'azienda. Ma usava esattamente la formulazione che avevo sconsigliato, presentava l'intero valore di 312 milioni come se fosse già ricavo garantito. Guardai lo schermo e capì che qualcuno aveva deciso di ignorare la mia ultima avvertenza. C'era però ancora un documento da completare. Il contratto principale era stato firmato, ma l'allegato operativo doveva essere controfirmato entro 72 ore. Quel documento stabiliva la struttura definitiva del progetto, ci avrebbe guidato il programma, come sarebbe avvenuto il passaggio di consegne, quali sarebbero stati i traguardi di accettazione e quali diritti avrebbe avuto Osorn se la leadership fosse cambiata improvvisamente. Il mio nome compariva in TRE. Penty. Presi il contratto, e lo misi nella mia cartella e tornai alla sede centrale. Ero quasi di buon umore. Pensavo che, finalmente, dopo 8 mesi, avrei potuto respirare. Non sapevo che stavo entrando direttamente nella trappola che Celeste aveva preparato. Al dû entrer nella sala riunioni. C'erano 7 persone. Celeste sedeva a capotavola. Alla sua sinistra c'era Daniel Whittaker, il direttore finanziario. Alla destra, la responsabile del risorse umane. Nessuno sorrideva. Nessuno mi offrì una sedia. Celeste iniziò a parlar con che la sua voce calma e controllata. Disse che Crestwell stava entrando in una nuova fase che la struttura di leadership necessaria per gestire la crescita non coincideva più con quella che aveva guidato la fase di acquisizione. Poi pronunziò la frase che mi fece capire tutto, il mio ruolo, così come era stato definito, non era più compatibile con la direzione dell'azienda. Si misi calcio secondo a capire. Poi realiser. Mi stavano licenziando. 90 minuti dopo aver firmato il più grande contratto della storia di Crestwell. Celeste continuò come se stesse leggendo una normale comunicazione aziendale. Disse che Preston Vaughan, un vice-presidente arrivato appena 11 mesi prima e che non aveva partecipato a nessuna delle riunioni importanti con Osorn, avrebbe assunto immediatamente la responsabilità del programma. Garantira la continuità, disse. Io la guardai e le chiesi semplicemente, ci firmera l'allegato final. Per la prima volta sorrise davvero. Disse che sarebbe stato firmato da qualcuno con un titolo superiore al mio. Poi aggiunse che ero bravo a chiudere gli affari, ma non avrei dovuto confondere quel risultato con il bisogno che l'azienda aveva di me. Rimasi in silenzio. Presi il mio badge e lo appoggiai lentamente sul tavolo. A quel punto la porta si aprì. Arthur Bellamy entrò nella stanza. Non sapeva che sarebbe diventato il testimone principale di quello che stava accadendo. Guardò me, poi il badge sul tavolo, poi la cartella del risorse umane. Infine appoggiò il suo caffè e domandò, che cosa mi sono perso? Celeste rispose immediatamente che Caleb Dorsey stava lasciando l'azienda a causa di una ristrutturazione e che il contratto Osorn era ormai firmato. Arthur non reagì. Si rivolse invece al nostro consulente legale Glicies di spiegare a tutti, in parole semplici, cosa significasse la clausola sulla continuità della leadership. Il consulente esitò per un istante. Poi spiegò che, se la persona indicata nel contratto avesse perso la responsabilità operativa durante il primo anno senza una cosa documentata, Osorn avrebbe potuto dichiarare un cambiamento sostanziale nella leadership. E quel cambiamento avrebbe dato al cliente il diritto di sospendere alcune fasi del progetto e riaprire determinate condizioni commerciali. L'esposizione stimata per Crestwell era compresa a 38,46 milioni di dollari. La stanza cambiò immediatamente atmosfera.
Celeste cerco di réagir. Dis che ero stato io a crear che la clausola per rendermi indispensabile. Secondo lei, avevo costruito deliberatamente un contratto che impediva all'azienda di sostituirmi. Io non alzai la voce. Chiesi soltanto ad Arthur se potevo usare lo schermo della sala. Mi diede il permesso. Apri il mio computer e mostrai la prima email di Hawthorne. La clausola era stata proposta da loro. Io non l'avevo scritta. Poi mostrai la mia risposta. Avevo chiesto personalmente di ridurre il periodo protetto da 24 a 12 mesi, proprio per limitare il rischio per Crestwell. Sotto che la mail s'era la conferma di Hawthorne che registrava chiaramente che la modifica era stata richiesta dal principal negoziator di Crestwell. Sio ed a me. Chiusi il computer. Arthur guardò Celeste. Le non dis nulla per alcuni secondi. Ma non aveva ancora finito. Fece portar sul tavolo un secondo fascicolo. Era un documento di 11 pagine che descriveva una serie di presenti problemi di rendimento, difficoltà nel seguire le direttive, excessiva autonomia, problemi con la leadership e persino la presenta creazione di rapporti di dipendenza con clienti strategici. Dice che erano le vere ragioni del mio licenziamento. Io guardai la prima pagina e poi notai una cosa molto strana. La data di creazione del documento era di appena 3 giorni prima. La mia ultima valutazione ufficiale, invece, era stata firmata 9 settimane prima. Il voto complessivo? Supra le aspettative. E la persona che aveva firmato che la valutazione era proprio Celeste. A quel punto Arthur fece una domanda che nessuno nella stanza si aspettava, se questi problemi esistevano da così tanto tempo, perché la sua terminazione è stata programmata esattamente per il giorno della firma. Daniel Whittaker abbassò gli occhi. E per la prima volta capì che qualcuno in quella stanza stava per dire la verità. Daniel rimase in silenzio per alcuni secondi. Poi disse qualcosa che cambiò completamente la situazione. La decisione di licenziarmi non era stata presa quel pomeriggio. Era stata programmata settimane prima. Celeste aveva semplicemente aspettato che il contratto fosse firmato. Il motivo era semplice. Se mi avessero allontanato prima della firma, Hawthorne avrebbe potuto ritirarsi. Io avevo costruito il rapporto con il cliente, avevo negoziato i dettagli, soprattutto, il mio nome era ancora scritto nella clausola sulla continuità della leadership. Celeste voleva qu'indice firmassi prima il contratto, permettendo a Crestwell di annunciare i 312 milioni, e solo dopo voleva eliminarmi dalla società. Per le era una questione di tempismo. Per il consiglio, invece, quel tempismo stava per diventare una prova devastante. Arthur chiese a Daniel se avesse ordinato la preparazione del fascicolo contro di me. Daniel guardò la responsabile del risorse umane. Le controllo i suoi documenti e disse che la richiesta era arrivata direttamente dall'ufficio della CEO. La stanza diventò silenziosa. Celeste cercò di difendersi dicendo che aveva piena autorità per decidere se dovesse far parte della squadra dirigenziale. E aveva ragione su una cosa, nessa indipendente aveva il diritto permanente di occupare una posizione. Ma Arthur le fece notare che quello non era il vero problema. Il problema era che aveva nascosto al consiglio un rischio commerciale enorme e aveva programmato la mia uscita proprio dopo la firma di un contratto che dipendeva, almeno nella fase iniziale, dalla continuità della leadership. Celeste continuò a sostenere che il contratto era comunque valido. Io allora parlé per la prima volta con maggiore fermezza. Le dissi che il contratto principale era stato firmato, sì, ma che l'allegato operativo non era ancora completo. Mancavano meno di 2 giorni alla scadenza del 72 ore. Quel documento doveva stabilire il programma definitivo, il calendario di transizione, i traguardi di accettazione e la struttura della leadership. E il cliente aveva chiarito che un cambiamento improvviso avrebbe potuto riaprire le condizioni commerciali. Celeste mi guardò con rabbia e mi accusò di tenere il contratto in ostaggio. Io risposi semplicemente che non avevo creato che la clausola. Era stata Hawthorne a riciderla. Io avevo persino cercato di ridurne la durata per proteggere Crestwell. Arthur chiese allora al nostro consulente legal di chiamare Hawthorne. Dopo pochi minuti, Melin Cross apparve sullo schermo della sala insieme ad un membri del suo team. Arthur si presentò e le spiegò la situazione sans agire di parole. Poi fece una domanda,
Ce Caleb Dorsi non fos più indépendante di Crestuel à partir d'Aoggi, au sorn pros de reb normalement quand il progetto. Melin rimase in silenzio per calce secondo. Poi rispose, non al conditioni attuali. Nessuno nella stanza simos. Spiego che o sorn non pretendeva che io rimanessi per sempre in azienda. Sapevano perfettamente che le person cambiano ruolo e che, prima o poi, calcuno la sia organizzazione. Ma il loro contratto richiedeva una transizione ordinata e una continuità della leadership nel periodo iniziale. Se Crestuel avesse licenziato la persona indicata proprio nel giorno della firma, il consiglio di Osorn avrebbe chiesto di rivedere prezzi, calendario, garanzie e condizioni operative. Poi Arthur fece una domanda ancora più importante. Perché avait insistito tanto sul suo nome. Melin rispose senza hesitazione. Dis che durant 8 mesi di negoziazione ero stato l'unico rappresentante di Crestuel disposto a dir di no quando dir si avrebbe fatto sembrare l'azienda più competitiva. Avevo eliminato 19 milioni di dollari dalla proposta perché sapevo che il prodotto non sarebbe stato pronto in tempo. Avevo allungato il calendario invece di promettere una consegna impossibile. E avevo ammesso apertamente ogni limite del progetto. Secondo Melin, dopo 3 squadre di negoziazione fallite, che la sincerità era diventata la ragione principale per cui il consiglio di Osorn aveva deciso di firmar. Garde Celeste. Per la prima volta sembrava non saper cosa dire. La sua convinzione era sempre stata che il potere di Crestuel, il suo marchio e la sua struttura fossero sufficienti a convincere un cliente da 312 milioni. Ma Osorn aveva scelto di fidarsi di una persona che non aveva paura di dire la verità. E che la persona ero io. Arthur non prese una decisione impulsiva. Sospese il mio licenziamento e bloccò qualsiasi comunicato pubblico. Convocò una riunione straordinaria del Consiglio per il lundi successivo e ordinò una revisione completa di tutti i documenti. Io gli dissi che non volevo vendetta. Non volevo che Celeste venisse umiliata davanti all'azienda. Volevo soltanto che il mio lavoro non fosse cancellato. Gli dissi anche che, indipendentemente da se io che il Consiglio avrebbe deciso, avrei rispettato gli impegni presi con Osorn. Quelle persone avevano riposto la loro fiducia in me non ritenevo corretto tradirla soltanto perché il mio rapporto di lavoro era diventato complicato. Il Consiglio si riunì per quasi 6 ore. Analizzarono il contratto, le email, il fascicolo di 11 pagine creato appena 3 giorni prima, la mia valutazione positiva di 9 settimane prima e tutta la documentazione relativa al comunicato stampa. Analizzarono anche la corrispondenza con Osorn. Alla fine, la decisione fu molto più grande di quanto avessi immaginato. Celeste venne sospesa dal su funzioni esecutive mentre il Consiglio avviava una revisione formale. 8 giorni dopo si dimise. Le conclusioni furono espresse con un linguaggio molto più diplomatico rispetto a quello che avevamo sentito in quella sala, ma il significato era chiaro. Aveva nascosto un rischio materiale legato al contratto, aveva autorizzato la preparazione di documenti sul personale che non coincidevano con la documentazione ufficiale e aveva messo la propria posizione davanti agli interessi dell'azienda. La vidi una sola volta dopo quella giornata. Era nel corridoio del 41esimo piano e stava lasciando il suo ufficio. Si fermammo entrambi. Per calce secondo nessuno disse niente. Poi mi tornò in mente che la frase che mi aveva detto settimane prima, non confondre il tuo nome su un documento con il possesso della stanza. La guardai e le dissi che aveva avuto ragione su una cosa. Io non avevo mai avuto bisogno di possedere la stanza. Avevo soltanto bisogno di saper di meritare di esser lì. Poi entrai nella sala dove mi aspettavano per discutere il passaggio di consegna. Non mi voltai più. Accettai di rimanere per 90 giorni. Non per Celeste nemmeno per il titolo. Lo feci per Osorn. Il mercoledì successivo completai finalmente l'allegato operativo insieme a Preston Vaughan, così che la transizione fosse registrata correttamente fin dal primo giorno. Il progetto partì senza problemi, poche settimane dopo, Osorn approvò un'espansione anticipata. Il Consiglio di Crestuel mi offrì quindi il ruolo di Chief Commercial Officer. Non accettei immediatamente. Chiesi 3 condizioni scritte. Volevo che le responsabilità del ruolo fossero definite chiaramente,
che il contributo individual al grandi operazioni venis riconosciuto nei rapporti del Consiglio e che nes indipendent volto in una transazione strategica potesse essere allontanato durant il periodo protetto senza una revisione indipendente. Arthur accetto. Se sei arrivato fino a questo punto della storia, scrivimi nei commenti da quel sita o paese ste guardando il video. Mi piace saper fin dove arrivano queste storie, soprattutto, saper quante personne stanno ascoltando dall'altra parte dello schermo. 6 mesi dopo, Osorne completò la prima fase del progetto 5 settimane prima del previsto. L'accordo divenne una delle operazioni più redditizi dell'anno per Crestwell. Durant l'assemblea annuale degli investitori, Arthur presentò personalmente i risultati. Parlò dei margini recuperati, dei risultati operativi e dell'espansione anticipata. Poi mostrò una slide che io non avevo mai visto prima. Conteneva 43 nomi. Erano tutte le persone che avevano contribuito materialmente alla conclusione dell'affare. Il mio nome era lì, al centro della seconda colonna, scritto esattamente con le stesse dimensioni degli altri. Non più grande. Non evidenziato. Non separato. E in quel momento capi qualcosa. Non avevo mai voluto prendere il merito degli altri. Avevo soltanto rifiutato di permettere che il mio venisse cancellato. Dopo la presentazione, Arthur mi raggiunse vicino o Lucita. Guardò lo schermo e poi mi disse che Celeste aveva commesso un errore fondamentale. Aveva creduto che il vero affare fossero i 312 milioni di dollari. Arthur scos la testa. Mi disse che il vero affare era la fiducia. Perché un contratto più essere firmato con una pena, ma la fiducia si costruisse molto prima dell'inchiostro. Io tornai a casa quella sera. Nel parcheggio, il telefono vibrò. Era Emma. Il messaggio diceva semplicemente, allora, papa? Affare concluso? Sorrisi e le risposi, sì. Finalmente. Non le raccontai del licenziamento, del consiglio di amministrazione o della stanza in cui tutto era cambiato. Non ancora. Perché, alla fine, non avevo mai voluto diventare l'uomo più potente della stanza. Volevo soltanto arrivare al giorno in cui nessun'altra persona avrebbe potuto decidere quanto valevo. E quella volta, per la prima volta nella mia carriera, il mio nome non era stato cancellato. Era rimasto esattamente dove meritava di star.